Olè Nilo, bravo Nilo. Ancora strada? Ti piace la strada stamattina?
fermi mai? Ti fermerai qualche volta. Ecco, l'ha scovato la giovane, bravissima, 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 bravissima. Adesso devo rifare 1 chilometro indietro per andare a intercettare i cani. Tutta la strada che abbiamo fatto a venire. Ancora lontana la macchina. Eccoli di nuovo rintracciati. Bel giro, oltre 1 chilometro di raggio, tutto attorno, bello. Ancora non mi basta? Ah, ho capito. Andiamo, via, dai. Andiamo Nillo, via, dai.